non lo so, non è che ami proprio questa terra, non si fa mare. Non vedo l'ora di tornare in Veneto. È lunga da spiegare, pochi la capiranno, quindi con un po' di cattiveria diciamo che neanche la spiego. Purtroppo il traghetto tra 6 giorni, altrimenti sarei già a casa da un pezzo. E per quanto riguarda le spiagge, preferisco di gran lunga Porto Pirone. Non significa che Porto Pirone è meglio, significa che per me è meglio. Per me è infinitamente meglio Porto Pirone. Acqua molto più calda, molto più bassa per stare tranquillo, andare avanti, farti le camminate, le nuotatine toccando. E non ci sono rotture di coglioni di camper, perché un campeggio costa 17 euro se sei da solo, 22 se sei in 3 persone, vista mare. No, mi dispiace ragazzi, mi dispiace. Sono quelle solite storie da Instagram. Il mare poi fa tra virgolette da cagare, nel senso che il mare diventa instagrammabile solo in determinate condizioni di luce e di correnti e di vento. Basta vedere le foto anche su internet, cerca su Google Immagini o Google Maps o tutto quello che vuoi, ovvio che trovi anche quel momento instagrammabile, ed è vero, non è fotoritoccato, te lo confermo, ma non è matematico che lo trovi sempre, ovunque, in qualsiasi spiaggia, in qualsiasi periodo, no. E se qualcuno mi dovesse dar contro sul fatto che per me la spiaggia di Porto Pirone è migliore di quelle della Sardegna, è invitato anche a uscire dal canale, perché non sono molto felice di far video per degli analfabeti funzionali, in quanto, ripeto, ho detto per me, in base ai miei gusti e alle mie esigenze. Non è un'interpretazione oggettiva, è puramente soggettiva, in base appunto alle mie necessità, ai miei gusti. Ma dai, oggi è luna storta ma passa un fiato. Col Caldognos che esce come un sirenetto. La moda di scroccare passaggi a destra e a sinistra ci sta sfacendo di mano. Si rapisce come De André. Sento famoso dopo. È quasi un fattore psicologico più che altro, ma ogni tanto deve essere pranzare, perché non fare un aperitivo lungo? Promemoria interno, che però interno, io dico sempre interno, poi ci sarà qualcuno malato al cervello come me, ok? Quindi promemoria interno e un pochino anche esterno, alla Despar vendono la salsa all'aglio, perché io me la faccio in casa, per carità, ma è da anni che vado in cerca di un cazzo di salsa all'aglio e nessun supermercato, neanche i più immensi, ce l'hanno, porca miseria. È il momento culturale. Marcus Caldognos, cos'è che sono queste cose qui? Curgiones, che sembra quasi una parolaccia, anche perché dopo 3-4 volte che richiedi il nome uno ti risponde Curgiones e ti dice madonna, cosa devo dire, me coglioni, e sono de cosa, cioè cos'è sta roba? Allora, sostanzialmente menta, cioè sono dei tortelloni praticamente, sono dei tortelli, esatto, okay, di pasta non all'uovo, di pasta normale, con dentro della menta, delle patate e un formaggio tipico sardo. Menta, patate e formaggio, buono, via. Mo provo, anche se con stuzzicadente. In che senso? Poi te puoi accettare un pironcino, capito, ma va bene, dai. Fai una roba, facciamo con le mani, sì, facciamo che nessuno ha visto. Si può fare anche il pesto di rucola per fare la pasta. Aspetta, mi concentro. Ci andrebbe bene anche una spruzzatina di peperoncino, di pecorino. Particolare perché è bello pieno, molto consistente, morbido, buono. Però non sento la menta. È leggera, è leggera. Prendi forchetta Iuri, no, quella lì. No, vado a prendermela. La senti dopo la menta. Alla fine, però quando mangi no. Bene, e dopo gli arrosticini con le pantegane. No, dai, scherzo. Discutevamo un attimo sul ritardo mentale di quelli che vanno a vivere a Milano, o meglio, di quelli che hanno tanti soldi e vanno a vivere a Milano, perché porca miseria. Cioè vai in mezzo alla delinquenza, al casino, al caos e al cemento e ti spendi sky. Cioè, c'è qualche problema? No, allora io adesso voglio un attimo di filosofia, nel senso di atteggiamento alla riflessione. È appena passato un uccello nel senso un volatile, che ha defecato, da noi si dice schittato, sopra la tavola di Francesco. Per quello non mi sono arrabbiato, perché di Francesco è mia, cazzo me ne cioè mi finché te vuoi, ma è mia. No, vabbè, insomma, sincerità. Quando bisogna, se si vuole arrivare... ok. No, se vuoi arrivare veramente lontano devi essere sincero. Però io pensavo, è schifo, ma è comunque una cosa che esce dall'ano, dal buco del culo di un volatile, cioè come l'uovo. Quindi, perché l'uovo non fa schifo e lo schito sì?
Tu dici l'uovo si mangia, lo schito no, ok, ma la parte che fa schifo è il fatto che esce dall'ano, ma tutti e due escono dall'ano, quindi c'è un attimo questo, bisogna dire le robe. Abbiamo notato che una cosa tipica della Sardegna non è solo il mirto, non è solo il liquore al mirto, ma il fatto di sgommare quando si parte. Probabilmente qui i pneumatici costano molto poco. Vabbè, capisco la gioventù e tutto, però ragazzi è un attimo, scivoli ti ammazzi, cioè ti perdi migliaia di scopate, migliaia di pizze, migliaia di amari, migliaia di viaggi, cioè per cosa? Per un tuffo del cazzo? Cioè il tuffo è bello, ok, ma voglio dire, se scivoli e batti la testa, ti perdi miliardi di altre esperienze molto più belle di questo tuffo. Quindi, voglio dire, pensiamoci ogni tanto alle cose. No, è ganza, è ganza. Ah, chi è che fuma qua? Di che roba il coccal qua, un po' lessa. Così fioretto qua. Anche vento io là il vento lì. Confermo. Del gabbiano. C'è un gabbiano, il coccal. Che metti sotto la GoPro e che dice va a fare un giro che... Sì, ma bisogna che mi attorni a GoPro. Che vuole un cocai... Qua canna a pesca, te tacca il coccal alla canna a pesca che altro che drone, guarda che risparmiai, va tanto spenda poi Mavic qua e là. Te che tacca una GoPro al coccal. Te liga il coccal qua canna a pesca, ti lanzi, brava, e qua canna a pesca te dirige riprese. Sanno che vuole tanta fine. Comunque ripeto, qua è veramente usanza partire sgomando, cioè no che dopo pare che mi inventa robe, tutti parte sgomando. Da una parte è anche bello ascoltare le storie dei vecchi qua nel porto, delle loro liti da bar che ti raccontano eccetera. È bello vedere la gente che ritorna perché non sa come passare il tempo eccetera eccetera, però da una parte sì ma non sei un fiorso, sì ma non ne c'è un cazzo. Purtroppo questa è la dura verità, quindi Singano adesso ciapa e parte e va via. Che fa sempre romantico, no? Il viaggiatore solitario che conosce la gente, eccetera, eccetera. Hai capito? In realtà il viaggiatore solitario non è, perché ha sempre questa ossessione del non rimanere da solo, no? Appena vede una persona gli si attacca come una gozza e sta là a parlare ore e ore, e invece Singano non dice niente, lui sta in il suo. Niente il mio, niente il tuo. La Singano leggere. Ah sì, ripartenza, stiamo andando su un'area camper che ho trovato su Google, come diceva una mia ex collega di lavoro, in realtà si dice Google, e insomma della quale leggo numerosissime recensioni ultra positive ad una modica cifra che va dalla simpatia di 16 euro a 18 euro, cioè dipende, chi paga 16, chi 18, indipendentemente dalle persone, eccetera. È segnata come parcheggio probabilmente per un discorso burocratico di tasse o cose del genere, tipo sai quando vai da noi in quei bei ristorantini che però c'è scritto trattoria, hai capito? E quindi qua c'è scritto parcheggio. In realtà è un'area attrezzata che è più un campeggio, perché ha le docce calde, la corrente, il carico e scarico, tutto quanto, e sei sull'erba. Ma non ti anticipo oltre, o come dicono gli youtuber da gara, ti spoilerò, perché spoiler è una roba delle macchine da corsa, e quindi basta, tagli su, dai, aspettiamo. In Sardegna ho decisamente apprezzato i 270 litri di acque chiare di Pulmin. Cosa significa? Allora, le acque chiare sono le acque pulite, quindi l'acqua ancora da usare, ok? Quella che poi scenderà nel rubinetto della cucina, del bagno, nella doccia, nel water, eccetera, eccetera. E come per quanto riguarda i litri, diciamo che ciò è molto relativo, non possiamo dire niente, però ti posso solo dire che tipo il mio vecchio camper aveva circa 80 litri e questo ne ha più del triplo, perché da 80 a 270, 8, 16, 24 siamo più del triplo, quindi faccio bella vita con Pulmin decisamente. Oh, là un po' di tipicità, oh, là il pastore sardo, perché sei a Maremano della Maremma, sei abruzzese dell'Abruzzo, e i piegore, vedi, e piegore sarde che sono molto più piccole di quelle piemontesi, tanto più piccole, e i cani sono molto magri, probabilmente che da poco da mangiare, ok? E le piegore vengono, come si dice, radunate con la Brespa, che sarebbe Vespa. Vedi, per me che le ho conosciute, le pecore le sto vedendo come tanti cani che stanno andando al macello.
come sensibilità, intelligenza, direi la pecora è leggermente inferiore al cane, quello sì, però non è assolutamente da sottovalutare. Scrissi 2 articoli su Ti presento il cane, che è una delle più famose testate cinofile, proprio sull'intelligenza di questo animale, che alla fine non è mai stato studiato da nessuno. Altra cosa tipicissima della Sardegna, vabbè adesso non ho fatto tempo a riprendere, è il parcheggiare proprio in mezzo alla strada. Tipo qua ti puoi trovare una macchina parcheggiata e tu niente, devi fermarti, aspettare che vengano avanti le altre, attraversare. Non è una cosa ovviamente solo della Sardegna, l'ho rivista anche in altre regioni. Da noi è impensabile, non perché siamo i migliori, assolutamente no, ma perché ti bastonano se fai una roba del genere. Ti anticipo già che per capire i video della Sardegna devi vederli tutti dal primo all'ultimo, altrimenti non capisci veramente un cazzo, perché come ti ripeto, Le Puntine al Mondo è un canale sì sincero, ma anche che si basa proprio sul momento, sull'emozione del momento. Quindi può essere che in un momento ti dice è fantastico, è bellissimo, non c'è niente come la Sardegna, e altri momenti che ti dice ma è una merda, è 1000 volte meglio Jesolo, hai capito? Quindi prestate molta attenzione, per capirla veramente bisogna guardare tutti i video che ho fatto. È un canale demonetizzato il mio, quindi non ho nessun motivo per dirti guarda tutti i miei video o scrivi nei commenti come fanno tutti, ok? Detto questo, mi permetterei di fare una conclusione adesso, nonostante siamo più o meno al 60% del tempo che ci è stato concesso per questa vacanza. È che nonostante tutti gli alti e bassi, tutti quelli che vuoi, la Sardegna mi mette una gran voglia di visitarla in moto o con un'auto, per carità, però direi in moto. Secondo me sarebbe veramente il top da visitarla in moto. Certo può essere molto più costoso, perché dici cazzo, non so se è fattibile dormire in tenda. Io non ho visto nessuno dormire in tenda, perlomeno al di fuori dei campeggi, hai capito? Cioè ti fanno i dispetti da quello che percepisco. Cioè noi è più le sere che ci fanno i dispetti i ragazzi che le sere che non ci lasciano dormire tranquilli, hai capito? Quindi moto e albergo, secondo me la Sardegna è il top. Di fatto vedo i crocchi con i GS, secondo me quelli hanno capito tutto dalla vita. Col camper al giorno d'oggi è abbastanza un incubo, sai? Guarda, perché mi piace parlare con le parole. Sarà mica Sardegna questa? È il Mar di Jesolo, guarda, compagno, leggermente più azzurrino, leggermente, guardalo. In tanti altri periodi invece il mare di Jesolo tende sul verde. Eccoci qua, non per far pubblicità, ma parto con grandi aspettative dopo aver letto le recensioni. C'è questo bellissimo prato, che cazzo si chiama? Area Camper Mare Blu. Mi aspetto molto da questo posto, Guarda, letteralmente diva al mare, lì al mare, hai visto? E purtroppo ce lo becchiamo stigato, perché questo mare, io ho visto le foto sia di quando è un mare di merda tipo oggi, che fa schifo, sembra di essere Jesolo, e sia di quando è un mare fantastico che sembra di essere i Caraibi, che purtroppo, te l'ho già detto e te lo ripeto per l'ennesima volta, qua purtroppo tutto cambia in base alla luce e alle correnti e al vento. Pertanto dove abito oggi? No, non abito ancora, perché ho ancora a parcheggiarmi. E ciao le ginocchia anche oggi. Guarda un coso, quello grande, con 6 nomi, quello di è un Concorde, ma quello col vetro gigante, come se c'ameo è il Flare Witch Project, la Flyer. Vedi, fantastico lo scarico. Per me sto signore è simpaticissimo, deve essere un camperista, perché guarda, in un posto che entri, scarichi e vai via può essere progettato solo da un camperista. Occhio, scommettiamo. Okay. Sei camperista anche te? No, non sono camperista. Ah no? E come hai fatto a progettare una cosa così perché intelligente? Ho lavorato 24 anni in un campeggio. Ecco. 30 anni e passa ecco. Nel settore. Sì, il titolare è proprio una bella persona, e anche il posto mi piace tantissimo. Forse la parte migliore era quella, però noi preferiamo stare a metà, anche per non far troppa strada per andare al mare, perché siamo dei veneti pigri noi, quindi stiamo più vicini al mare. Oh, là, che cacchio ci sta. No, è come, non so, nel mondo del sesso che ti dicono che c'è anche la vagina, e tu no, devo fare la cazzo life. No, invece di fare la pene life, ogni tanto fate anche la vagina life, quindi non sta sempre a far provare di fare i fighi, no? Quelli che sempre in libera, eccetera, ma anche ogni tanto stare in tel campeggio che se sta bene, porca miseria. Figurati te se trovi ste robe in Sardegna, il praticello, sta tranquillo, se nessuno ti rompe il cazzo, ti dà le multe. Ragazzo, vedi, la vita è una, va goduta, sveglieve fuori, amici miei, sveglieve fuori, la vita è una, è corta e va veloce, ok? Va spremuta, non dico crack e puttane, ma va spremuta.
Per quanto io possa aggrapparmi con le unghie alla resistenza di questa frenesia anglosassone, non posso non notare che effettivamente fare camper service è infinitamente più semplice che caricare l'acqua e andare a svuotare a merda, cioè molto più elegante e anche molto più veloce e semplice da pronunciare. Certo che si scherza, ma ce ne sono tanti di Flairwitz Project qua in giro per l'Italia, ma veramente? Cioè, sarà già il sesto che vedo da quando mi sono accorto della sua esistenza, insomma. I vicini qua sono italiani un po' musoni e timidi. Questi altri vicini sono dei crucchi però molto educati, perché ha salutato anche il bambino con quel sorriso che salutava, caro. Proprio belle ste robe, belle. E quello è Francesco, che è da 3 ore che fa quella cosa che abbiamo detto che elegantemente si chiama camper service. Questo invece è Francesco mentre parcheggia, un po' perplesso della distanza che abbiamo preso, ma io gli ho detto: Francesco, canna l'ostia, sei tutto libero? Ecco, vedi, i veri amici non sono quelli che ti fanno pensare l'amorosa, quelli... merda. Come che perché no, adesso ti ho cave, perché... insomma... I veri amici. No, i veri amici è qui che ti fa provare il camper o a moto, esatto, hai capito? No, verso Indrio, no, ti ha messa prima, verso Indrio, sinistra ma Indrio a retro, oltre a cavare il freno a mano, per carità. Ah, è vero, anche perché se te ne in retro te me ne su passiete. No, non sta andando a me. Aspetta che mi sento come passeggero, vuoi capire? Ah, che bello. Ah, voglio capire l'Alessia questa... Lucan, se sente aveva ragione. Ah, è l'acqua. Ti ho ditami che pulmino, il dondo è, eccetera. L'acqua sotto il culo mi pare che si tocchi di staccasse. E che anche la retrocamera ti ho messo, se vuoi. Cioè, senti com'è massiccio di cattiveria. Quello vi dico, ragazzi, fuori strada afficcatevelo su per l'ano. Porca miseria, non è un camper da fuori strada? Ok, John. Tu è strano pure. Però ho detto tutto, io basta. E così capite, adesso lo fai provare anche a Marco, così dopo la gente si regola di conseguenza quando dico andate piano, che io non posso. È vero, confermo. Ciao, scusa, che lavoro fai per poterti permettere quella maglietta? Parli con me? È un po' mare mosso, ma noi godremo comunque dell'acqua cristallina e sempre trasparente della Sardegna. Notavo che hanno poche conchiglie, cioè non ci sono quasi mai le conchiglie qua. Non chiedermi la spiegazione scientifica perché non la so, oppure chiedermela ma non ti risponderò perché non la so. Gli dia la multa! Tu singano California. Such a lonely singano, such a lonely singano. I thought I saw a man brought to life. He was warm, he came around like he was dignified. He showed me what it was to cry. Well, you couldn't be that man I adore. You don't seem to know, you seem to care what your heart is for.